Siamo, è da tanto tempo che non lo facciamo Buongiorno cari amici vicini e lontani, amanti del ballo lento Oggi, mentre vi preparo il caffè, voglio raccontarvi una cosa della mia fanciullezza Noi abbiamo vissuto gli anni 60, diciamo, io sono nata nel 1959 E molti anche prima comunque Come ci innamoravamo, come conoscevamo una persona andando a ballare E ballavamo i lenti, i lenti proprio Il lento che facevi, un ragazzo ti veniva a invitare a ballare, tu ballavi lento E se comunque la persona poi avevi la fortuna che ti piacesse pure Beh, che vi dico, altro che farfalle, mal di stomaco E questo ballo della mattonella che si faceva così, no? E magari Da molto tempo in questa stanza, alle persiane chiuse E lei che mi manca, e lei che la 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 Poi ballavate questo lento e camminavate proprio con le farfalle nello stomaco, nella testa Ma era un benessere spirituale Bello che tutti gli amanti del ballo lento Non potranno più dimenticarselo E i giovani ragazzi che adesso li ho visti l'altro giorno Che stavano cantando ad esempio un video con me E tutti che cantavano gli anni sessanti Ragazzi a squarciagola, che confusione Dei ricchi e poveri, no? Perché questa musica ti entra nel sangue E se i ragazzi provassero il lento Ragazzi, voi stareste sempre a ballare il lento Sì, la discoteca ti fa Ti dà quell'energia, quella carica Eh, va vai, va vai E fatti i passi scatenati Oppure che ne so, apri gli occhietti, penso Vabbè, discoteca tecno Quella che vi pare Dun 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 Va benissimo Per scaricarsi È come se fosse educazione fisica È come se andate a fare palestra Ma il ballo lento è una cosa che vi rimane qua Parola della figlia dell'amore E io rilancerò il ballo lento Per cui seguitemi Perché dove vi trovo vi faccio ballare un ballo lento E dopo voi direte Ha ragione la figlia dell'amore E solo la figlia dell'amore può farvi sentire questo Quest'amore dentro per questo ballo lento Per la musica Perché la musica da condividere in due Sulla stessa mattonella per terra È qualcosa È più della cioccolata È più dell'adrenalina pure È una cosa che non potete immaginare Siamo rimasti per troppi anni Adesso col covid Senza abbracciarci Senza amarci Senza stringere una persona Ma anche un amico Un'amica Proprio l'abbraccio Ci è mancato totalmente Adesso abbiamo questa voglia Di riprenderci in mano tutto Rilancio del ballo lento Vi aspetto Dovunque vi trovo Vi farò Vi canterò Proprio io Un ballo lento E voi lo ballerete Vi aspetto Mi raccomando Non mancate Dove siamo Siamo In un bar In strada E poi mi direte Ha ragione la figlia dell'amore Alla prossima Ciao Io amo il ballo lento Ma se voi lo scoprirete Ve ne innamorerete Ciao